La via della felicità. Profumi di dolci fragranze sento nell'aria di questo mite settembre, ove il calore estivo lascia il posto e sublimi colori autunnali. Attimi di gioia rubati a un mondo sconvolto dove la guerra impera falciando vittime innocenti. Alternanza di chiare ed oscure ombre nella vita di ognuno di noi che tra il riso e il pianto cerchiamo la via della felicità. Poesia di Silvana Robertazzi di Garesso in provincia di Cuneo. Grazie a tutti.